le Seigneur va nous apprendre a nous reconnaître. Il Signore ci vuole insegnare a riconoscerci. Alors il m'a demandé, Allora ci ha chiesto fais un rond. di fare un cerchio. Et il a dit, fais un œil. Alors, j'ai dit, Seigneur. Alors il a dit, Ha detto fai un occhio. Fai un occhio. alors voici l'œil de Dieu. Ecco l'occhio di Dio. Dieu nous regarde. Dio ci guarda, ci osserva. Et il n'y a que Dieu qui puisse savoir ce que nous ne savons pas. E c'è soltanto Dio che può sapere quello che noi non sappiamo. Nous sommes des enfants aveugles, Siamo dei bambini ciechi, mais par Dieu nous voyons. ma per Dio noi vediamo. Laissons-nous guider par Dieu. Lasciamoci guidare per Dio. Laissons notre vie entre le pouvoir de Dieu. Lasciamo la nostra vita dentro il potere di Dio. Lorsque le Seigneur est venu chercher l'instrument que je suis, Quando il Signore è venuto a cercare gli strumenti che io sono, il ne m'a pas demandé un diplôme. non mi ha chiesto un diploma, una laurea. Il ne m'a pas demandé si je me conduisais bien. Non mi ha chiesto se io mi conducevo Mi bene, comportavo. Il mi m'a comportavo bene. accepté tel que j'étais. Mi ha accettato telle che io sono, quelle che sono. Une mère de famille, Una madre di famiglia, une gardienne d'enfants una guardiana di bambini, qui ne savait même pas ce qu'était l'adoration. che non sapeva neanche che cos'era l'adorazione. On ne me l'avait pas appris, Non me l'avevano insegnato, mais on m'avait appris ma mi, à suivre les 10 commandements de Dieu. ma mi avevano insegnato a seguire i 10 comandamenti di Dio. On m'avait appris à ne pas travailler le dimanche Mi avevano insegnato a non lavorare di domenica et aller à la messe. e andare a messa. On était une grosse famille à la maison. Eravamo una famiglia numerosa a casa. Maman, papa sont décédés, ainsi qu'une de mes sœurs Rita. La mamma e il papà sono deceduti, anche una mia sorella Rita. Nous avons toujours formé une seule famille. Abbiamo sempre formato un'unica famiglia. Mais lorsque le Seigneur a commencé à parler à l'intérieur de moi, Ma quando il Signore ha iniziato a parlare all'interiore di me, ma famille a commencé et ont continué à m'aimer. la mia famiglia ha continuato ad amarmi, Mais je me suis retrouvée seule. ma io mi sono ritrovata sola. Mes sœurs Le mie sorelle, me regardaient de loin, le mie sorelle mi guardavano da lontano, ainsi que mes frères. anche i miei fratelli. Cela ne les empêchait pas de m'aimer, Questo non loro impedivano di amarmi, mais ils ne pouvaient pas accepter ma non potevano accettare que Dieu puisse parler à l'intérieur de moi. che Dio potesse parlare all'interiore di me, Al mio interno. dentro di me, sì. Mais c'est pour nous, Ma cela per noi, était normal de dire, mais Dieu est en haut et nous on est en bas et ça s'arrête là. ma per noi era normale di dire Dio è in alto e noi siamo in basso. On avait fait de notre religion une religion fermée. Avevamo fatto della nostra religione una religione chiusa. Dieu est loin de nous Dio è lontano da noi et nous sommes proches de notre famille. e noi siamo vicini alla nostra famiglia. Notre famille, La nostra famiglia, une petite famille parmi toutes les familles. una piccola famiglia tranne tutte le altre famiglie. Et Dieu nous regardait
E Dio ci guardava, Son regard suo sguardo, était toujours posé sur nous. il suo sguardo era sempre posato su di noi. Jamais Dieu nous a laissés seuls avec nous-mêmes. Mai Dio ci ha lasciato solo con noi stessi. On s'est cru des années seuls avec nous-mêmes. Ci siamo creduti soli per degli anni e degli anni soltanto solo con noi stessi. Oui, nous avons prié Dieu Sì, noi abbiamo pregato Dio parce qu'on nous l'avait appris à l'école, perché ce l'avevano insegnata a scuola, parce que nos parents l'avaient aussi appris de leurs parents. perché la Genitori. nostra famiglia l'aveva imparato dalla loro famiglia. Et ainsi de suite. E così di seguito Nous avons eu cette chance abbiamo avuto questa fortuna d'être instruits par nos parents, di essere istruite per la nostra par famiglia, nos arrière-grands-parents. per i nostri nonni e bisnonni. Mais avant, retournons dans le temps Ma ritorniamo nel tempo où on a perdu. dove abbiamo perso, On a perdu le regard de Dieu. dove abbiamo perso lo sguardo di Dio. Un jour, un homme leva la main sur son frère. Un giorno un uomo alza la mano sul suo fratello Et cet homme s'appelait Caïn. e quest'uomo si chiamava Caino. Caïn Caino avait fait ce qui était mal aux yeux de Dieu. Caino aveva fatto ciò che era male agli occhi di Dio. Lorsque Caïn réalisa Quando Caino ha realizzato ce qu'il venait de faire, quello che aveva fatto, il se ferma. si chiuse in se stesso, Il se ferma à lui-même, si chiuse in se stesso, puisqu'il avait fermé son regard face à Dieu. perché aveva chiuso il suo sguardo di fronte a Dio. Dieu respecta ce qu'il venait de faire, Dio ha rispettato quello che lui veneva di fare, mais il devait vivre la conséquence de tout ce qu'il avait choisi. ma doveva vivere la conseguenza di tutte le sue scelte Il portait en lui la faute de la chair. e portava in lui la colpa della carne. La tâche originelle avait atteint son âme, La macchia originale aveva colpito la sua anima mais parce qu'il avait levé la main sur la chair, perché aveva alzato la mano sulla il carne, porta la faute de ce qu'il avait fait, porta la colpa di quello che aveva fatto, frapper la chair. colpire la carne. Lorsque Dieu lui demanda qu'as-tu fait, Quando Dio gli ha chiesto che cosa hai fatto, il se cacha. lui si è nascosto. Dieu avait vu. Dio aveva visto. Pourquoi Dieu avait demandé à Caïn, qu'as-tu fait? Perché Dio aveva chiesto a Caino che cosa hai fatto? Puisque Dieu avait vu, pourquoi cette question? Perché questa domanda? Il voulait faire prendre conscience Voleva far prendere coscienza que son enfant devait Che il suo donner à Dieu doveva fargli capire che il suo bambino doveva dare a Dio sa la souffrance. sua sofferenza. Car Dieu savait qu'il avait frappé son frère à cause de la souffrance. Perché Dio sapeva che aveva colpito il suo fratello per causa della sofferenza. Ce sont les attaques Questi sono gli qui attacchi venaient de l'extérieur, che venivano dall'esteriore, qui avaient pénétré en Caïn, che avevano penetrato in Caino, qui le faisaient souffrir. che lo facevano soffrire. Dieu n'a pas
Dio non ha, accusé Caïn. Dio non ha accusato Caino, Il lui a demandé, qu'as-tu fait? gli ha soltanto chiesto che cosa hai fatto, Afin qu'il puisse regarder ce qu'il avait fait avec sa chair. perché lui potesse vedere quello che lui aveva fatto con la sua carne. Il lui fit comprendre Dieu qu'il devait s'éloigner. Dio le fece capire che doveva allontanarsi, S'éloigner de ses frères et de ses sœurs. allontanarsi dai suoi fratelli e dalle sue sorelle, Car Adam avait sa famille perché Adamo aveva la sua famiglia et la famille e la famiglia, d'Abel di Abele la famiglia di Abele était aussi era anche dans la multiplication. era nella moltiplicazione. Il n'y avait pas seulement que Abel Non et c'era soltanto Caïn. Abele e Caino, Il y avait eu Adam et Ève avaient eu des filles. Adamo e Eva avevano avuto dei figli Et les filles et les garçons avaient choisi, e i maschi e le femmine avevano scelti avec leur amour conditionnel, avevano scelto con il loro amore condizionale, celui et celle que Dieu voulait unir avevano scelto colui e quello che Dio voleva par la grâce. per la grazia. Ainsi, il y avait plusieurs familles sur la terre. Così c'erano molte famiglie sulla terra, Car Adam et Ève n'avaient commis que la tâche originelle. perché Adamo ed Eva avevano commesso solo la macchia originale. Eux, les enfants parfaits, Loro i bambini erano loro perfetti, figli perfetti, sì, loro erano i figli bambini, perfetti. les enfants. n'étaient plus parfaits. I figli non erano più perfetti. Adamo ed Eva non erano erano più perfetti, perfetti. figli di Dio. Tout ce qui était devant eux, Tutto quello che era davanti a loro maintenant leur rappelait qu'ils avaient perdu adesso leur beauté parfaite. ora davanti a loro vedevo che avevano perso la loro bellezza originale, Mais Dieu ma Dio, les appelait toujours à se multiplier. ma Dio le chiamava sempre alla moltiplicazione. Ils avaient un sang beaucoup plus pur que nous. Avevano un sangue molto più puro di noi, Ainsi, ils pouvaient se rencontrer par la grâce. così loro si potevano incontrare per la Et ils grazia avaient des enfants. e nascevano dei bambini. Ainsi, lorsque Caïn partit au loin, Quando Caino partì lontano, il partit avec sa famille. è partito con la sua famiglia, Mais il dit quelque chose à ma Dieu. ha detto qualcosa a Dio. On me tuera. Mi uccideranno, On lèvera la main sur moi. alzeranno la mano su di me. Alors Dieu mit une marque sur Caïn. Allora Dio ha messo un marchio su Caino. Ce n'est pas une marque de punition. Non è un marchio di punizione, C'est une marque de protection. è un marchio di protezione. Je punirai celui qui te frappera. Io punirò colui che ti colpirà, Puisqu'il n'y avait pas perché, d'enfant qui avait touché la chair perché i figli non avevano toccato la carne et que ce n'était que Caïn pour la première fois qui toucha la chair, e siccome era Caino che per la prima volta ha toccato la carne, de qui voulait-il se protéger? di chi poteva Da chi doveva essere essere protetto? protetto? Il voulait se protéger de ceux qui pouvaient. Voleva proteggersi di quello che Le potevano ucciderlo. Donc, il y avait des êtres
en dehors des enfants de Dieu. Dunque c'erano degli esseri fuori dei bambini. Fuori dai figli di Dio c'erano altri esseri già non figli di Dio. Ce que Dieu a mis en Caïn, Quello che Dio ha messo in Caino, c'est son besoin il suo bisogno d'être protégé par Dieu. di essere protetto per Dio, Malgré ce qu'il avait fait. malgrado ciò che gli aveva fatto. Ces êtres qui étaient au loin de la famille d'Adam et Ève et de tous ses ascendants, de ceux qui étaient après lui, E tutte quelle che erano lontano di questo, della sua, Che erano dopo di lui, sì, che erano lontano della sua genealogia, diciamo, n'étaient pas des enfants de Dieu. non erano figli di Dio, Ils avaient été transformés, erano stato trasformato car des millions d'années avant, perché delle milioni di anni prima, avant que la terre prima che la terra, créée par Dieu creata per Dio, da Dio, soit habitée sia abitata par ces êtres transformés. per i suoi esseri La trasformati. terre ne contenait La terra conteneva, Non non conteneva. conteneva, que des êtres d'amour. la terra conteneva soltanto degli esseri di amore. Les animaux étaient amour. Gli animali erano amore. Il n'y avait pas d'animaux qui avaient la rage en eux. Non c'era animali che avevano la rabbia dentro di loro. Les animaux vivaient en harmonie Gli ensemble animali sur la terre. vivevano in armonia insieme. Mais lorsque Ma quando Satan, par la permission de Dieu, vint habiter la terre, Ma quando Satana viene abitato per la permissione di Dio, la terra, les esprits impurs gli spiriti impuri ont commencé hanno à iniziato, vouloir troubler les animaux. hanno incominciato a volere disturbare gli animali. Les animaux n'avaient jamais été en contact avec des ombres. Gli animali non erano mai stati in contatti con gli uomini, con delle ombre. con le ombre. Et les animaux E gli animali, étaient tout amour les gli uns. animali erano Pour tutto les amore, Erano amore, solo amore. solo amore. Ce que Dieu demande à ses enfants, Quello che Dio chiede ai suoi bambini c'est d'être tout amour. è di essere tutto amore C'est de faire la volonté de Dieu, e di fare la volontà di Dio, de s'accorder entre eux. di andare d'accordo tra di loro C'est de ne pas monter sur les uns et sur les autres pour les e écraser, di non salire gli uno sugli altri per schiacciarli, mais marcher tout ensemble. ma camminare tutti insieme. Ils devaient procréer eux aussi E continuellement dovevano procreare anche loro continuamente avec l'amour. con l'amore. Lorsque l'ombre est arrivée, Quando quando la tenebra è arrivata, eux qui n'avaient jamais vu, quelli che non l'avevano mai visti se sont laissés si sono lasciati, troubler. si sono lasciati Confondere, sconfondere e turbare. Ce sont les petits qui ont été atteints en premier. sono i piccoli che sono stati colpiti per primi. Et lorsqu'ils ont été troublés, ils n'ont pu aller vers la maman pour se nourrir. E quando loro si sono accorti di essere Colpiti, hanno dovuto, Non- non hanno più potuto andare verso la mamma per lasciarsi guidare. Et là, E là, les mamans se sont inquiétées. e là le mamme sono cadute nell'inquietudine.
Ils n'avaient jamais eu ce sentiment d'inquiétude. Non avevano mai conosciuto questo sentimento di Car inquietudine Dieu leur avait tout donné. perché Dio aveva dato tutto. Voilà qu'une porte vint s'ouvrir. Ecco che portano le sofferenze. Satan ne pouvait pas les posséder. Satana Non non, poteva Ne pouvait possedere. pas les posséder. Satana non poteva possederli, Comme ils sont des créatures de Dieu. perché siamo delle creature di Dio. Il fallait Bisognava qu'ils s'arrêtent un instant che si fermassero un momento devant davanti, ce que Dieu leur avait donné. dovevano fermarsi davanti a quello che Dio aveva dato a loro, L'instinct. l'istinto. L'instinct des animaux, c'est toujours aller vers la nourriture. L'istinto degli animali è sempre andato verso il nutrimento. C'est leur instinct de toujours chercher de la Il nourriture. loro istinto di cercare sempre Il di cibo. nutrirsi, sì. Comme les petits ont hésité, n'ont pas été vers la nourriture, cela a troublé l'instinct des animaux. Come i piccoli non si sono lasciato Non sono andati verso il verso cibo. loro, questo ha messo confusione negli animali. Alors, là, les esprits un peu ont possédé les animaux. Allora gli spiriti impuri hanno posseduto gli animali Et à partir de ce moment, Satan, e da questo momento Satana, par son pouvoir, per il suo potere, faisait accoupler faceva accoppiare des animaux non de la même espèce, degli animali non della stessa specie, ce qui fit des races qui n'étaient pas voulues de Dieu. quello ha fatto che erano razze che non erano volute. Mutation se rencontraient. Mutation Se si rencontraient. incontravano Delle mutazioni. Trasformazione. Et il y eut donc e ci fu dunque plusieurs espèces qui ont été ci transformées. sono state molte specie che sono state trasformate. Quel était le but de Satan? Qual era lo scopo di Satana? Approcher l'être humain Avvicinare l'essere umano pour que les espèces transformées puissent pour che le specie trasformate possano être à l'image de ce que Dieu avait créé. per essere all'immagine di quello che Dio aveva creato. Satan n'a aucun pouvoir. Satana non ha nessun Il potere, ne peut pas créer. non può creare, Mais hypocritement, ma ipocritamente, avec le mal, con il male, là, il s'est servi de la création de Dieu con il male lui si è servito della creazione di Dio pour s'approcher de la ressemblance des enfants créés per par Dieu. avvicinarsi alla Somiglianza. somiglianza dei figli di Dio. Ce que Dieu veut que nous regardions, Quello che Dio vuole che noi guardiamo c'est ce que Dieu a fait pour nous. è quello che Lui ha fatto per noi. Dieu nous a toujours protégés. Dio ci ha sempre protetto. Nous avons Noi abbiamo des familles delle famiglie et ces familles, ce sont les enfants de Dieu. e queste famiglie sono i bambini di Dio. Plusieurs familles sur la terre. Molte famiglie sulla terra, tante famiglie. Ces familles sont toujours voulues de Dieu.
Queste famiglie sono sempre volute da Dio. Il y a, avec les années, E poi con gli anni des familles qui se sont laissées transformer. ci sono delle famiglie che negli anni si sono lasciate trasformare. Lorsque Caïn partit au loin, Quando Caino è partito lontano, là il y avait où il allait sa famille lui dove andava, dove c'era la sua famiglia, et sa famille était toujours instruite par Dieu. e la sua famiglia era sempre istrutta per Dio. Ils apprenaient Imparavano, avec les grâces de Dieu imparavano con le grazie di Dio à bien se conduire. a comportarsi bene. Lorsque Quando les animaux possédés par gli les animali, esprits impurs ont vu qu'ils s'approchaient d'eux, quando gli animali hanno visto che lui si avvicinava a lui, eux ne se sont pas tout de suite approchés d'eux. loro non si sono subito avvicinati, Ils les ont regardés. li hanno soltanto guardati. Ils ont appris comment se comporter, Hanno guardato come si comme comportavano, Dieu voulait come que Dio ses voleva. enfants se comportent Hanno bien. imparato, Leur regard il loro sguardo, était des regards calculateurs, i loro sguardi erano sguardi calcolatori, des regards dominateurs, dei sguardi dominatori, des regards profiteurs. degli sguardi approfittatori. Tout ce qu'ils voulaient, Tutto quello che c'est volevano, s'approcher des femmes. volevano avvicinarsi alle donne. Alors ils ont commencé, avec plusieurs années, à se montrer. Allora hanno iniziato in tutti questi anni a mostrarsi Et les femmes e le donne de la famille de Caïn ont regardé ces êtres étranges. e le donne della famiglia di Cain hanno guardavano gli esseri stranieri. Ces êtres étaient différents Questi esseri, de ceux qu'ils connaissaient. questi esseri erano diversi di quello che loro conoscevano, De ceux de qui il parle des hommes. degli uomini. De ceux di quelli, de qui il parle Dieu ainsi. j'ai pas compris, pardon. De ceux Di quelli de qui Dieu parle-t-il? di chi Di chi Dio- parlava? di chi parlava, di chi Des hommes. parlava degli uomini. Les femmes regardaient ces êtres, Le donne guardavano questi esseri elles voyaient que c'étaient des hommes e loro vedevano che erano uomini plus grands, più grandi, plus forts, più forti, plus habiles. più abili, Et cela les attira. e questo le Attirava. attirava. Et lorsqu'elles se sont laissées approcher E quando si sono lasciate avvicinare et qu'elles ont trouvé agréable de voir tout leur comportement, e quando hanno trovato gradevole di vedere tutti i loro qui était comportamenti différent de ceux qu'elles connaissaient, che erano diversi di quelli che loro conoscevano, elles ont ouvert leur extérieur. hanno aperto i loro esteriori. Alors, ces êtres Allora questi esseri leur ont appris. li hanno insegnati Ils leur ont appris à être séductrices. e hanno imparato ad essere seduttrici. Ils leur ont appris comment maquiller leur regard. Quegli L'hanno altri hanno insegnato a queste donne Tu veux répéter pour le micro?
Pardon, tu m'as envoyé en confusion, ma chérie. Tu veux venir toi un peu? Dieu a permis Dio ha permesso à ces femmes faibles a queste donne deboli de connaître di conoscere, leur faiblesse. Dio ha permesso a queste donne di conoscere le loro debolezze. La femme avait une faiblesse en elle. La donna ha fatto con la sua debolezza dentro di lei Les 7 péchés capitaux. i 7 peccati capitali: L'envie, l'avarice, l'invidia, l'avarizia, la luxure, la gourmandise, la gourmandise, la paresse, l'acidia, l'orgueil, l'orgoglio, la colère. la collera. Alors, les esprits impurs en les animaux profitaient de cela. Allora gli spiriti impuri negli animali hanno approfittato di questo. Alors, elles ont appris à prendre des petits objets qui se frappaient Allora hanno imparato a prendere dei piccoli oggetti che si muovevano et à se comporter semblable à ce qu'ils étaient. e a comportarsi nello stesso modo di quelli che erano. Donc, elles ont appris à danser. Hanno imparato a ballare, Elles ont appris à se déhancher. hanno imparato a muovere i fianchi, Elles ont appris à se comporter hanno imparato a comportarsi comme des contrôleuses, come delle persone che controllano, des dominatrices, delle dominatrici, des delle séductrices. seduttrici. Une fois qu'elles ont appris tout cela, Una volta che hanno imparato tutto questo, leurs pensées commençaient à changer. i loro pensieri incominciavano a cambiare, Leur regard, il loro sguardo, leur écoute, il loro ascolto, leurs paroles, le loro parole, leur action le loro azioni et leurs sentiments. i loro sentimenti, Et cela, e questo elles les mettaient au profit des démons. e questi li mettevano al profitto del demonio. Pourquoi? Perché? Parce qu'elles avaient eu des relations avec ces êtres. Perché? Perché avevano avuto delle relazioni con questi esseri. Ces êtres leur avaient appris des actes impurs. Questi esseri le avevano insegnato degli atti impuri. Ces femmes se sont approchées de leurs hommes Queste donne si sono avvicinate dai loro uomini et ces hommes e questi ont uomini, trouvé que cela était différent. hanno trovato che questo era diverso. Ils ont trouvé cela curieux Hanno trovato questo che Dio et leurs sens ont commencé à être envoûtés. e hanno incominciato a capire che i loro sensi erano envoûtés, je ne sais pas le traduire. C'est envoûtés, séduites Sedurre, par le charme. sedurre per la bellezza, scusate la mia traduzione. Envoûtés. Envoûté, c'est pas facile à... Envoûtés, c'est vouloir connaître E come envoûté è come volere conoscere, avec les sens. conoscere con i sensi. Dieu n'envoûte pas Dio ses non enfants. è invuto, Dio è amore. Il n'y a que Satan C'è solo Satana qui envoûte, chi envoûte, qui se sert des sens che si serve dei sensi. plus que séduire. C'est plus que de la séduction. È più che della seduzione. Seduzione, fascino, La fascino. séduction, on ne s'occupe pas de ce que les volontés humaines ont démontré. La seduzione non mostra quello che la volontà umana La ha séduction, dimostrato. c'est l'ouverture La seduzione è l'apertura à ce que nous
connaissons a quello che noi conosciamo et que nous voulons contrôler. e che noi vogliamo controllare. L'envoûtement, L'envoûtement, c'est le pouvoir des sens. l'envoûtement è il potere del senso, Incapable incapace de se maintenir di mantenersi, dans ce que nous devons connaître. incapace di mantenersi in quello che noi dobbiamo conoscere. Voilà pourquoi Ecco perché ces êtres, questi esseri, par les esprits impurs, per i spiriti impuri, avaient comme but d'envoûter. avevano conosciuto questa Stregare, vuol dire stregare. Stregare. Stregare, ammaliare. Dieu avait donné Dio aveva dato à ses enfants ai suoi bambini la sagesse, la Sapienza. la scienza, la scienza, Sapienza. la sapienza, mais les sens, ma i sensi, lorsqu'elles sont déséquilibrées, quando i sensi sono squilibrati, il n'y a plus de sagesse. non c'è più saggezza. Ainsi, les hommes Così gli uomini, ont été vers ces êtres così gli uomini sono andati verso queste essere et ils ont eu relation. e hanno avuto relazione. Eux aussi ont vu que ces êtres n'étaient pas des enfants de Dieu. Anche loro hanno visto che questi esseri non erano bambini di Dio, Figli di Dio. figli di Dio. Car ce qu'ils ressentaient Per cui quello che loro risentivano les amenait à faire des actes li portavano a fare delle azioni que Dieu ne leur avait pas montrées. e le portava a vedere delle azioni che Dio non gli aveva insegnato. Les hommes ont été vers les hommes, Uomini con uomini. Uomini con uomini, les femmes avec les le femmes, donne con le donne, les hommes avec les animaux gli uomini con gli animali et les femmes avec les e animaux. le donne con gli animali. Le mal a commencé à se Il male è multiplier iniziato a moltiplicarsi entre les enfants de Dieu. tra i figli di Dio. Les enfants de Dieu se comportaient plus mal que les animaux I figli di Dio si comportavano più male degli animali qui n'étaient pas possédés. che non erano posseduti, Ils étaient plus bas et plus bas que erano più bassi les êtres qui les servaient. degli esseri che le servivano. Car Dieu a créé les animaux pour servir l'être humain. Perché Dio ha creato l'animale per servire l'essere umano. Le mal devint si abondant. Il male così è diventato abbondante Ils ont voulu e hanno voluto s'approcher des enfants d'Adam et Ève avvicinarsi dai figli di Adamo ed Eva pour les amener eux aussi per portarli anche loro à être ce qu'ils étaient devenus. A essere quello che erano diventati. li aveva portati davanti a quello che erano quello che erano diventati. Ce que Dieu veut nous apprendre, Quello che Dio ci vuole insegnare, que lorsque nous sommes ensemble, che quando noi siamo insieme nous devons nous comporter comme Dieu nous le demande. dobbiamo comportarci come Dio ce lo chiede. Lorsque nous avançons sur la terre Quando noi andiamo avanti sulla terra et qu'on croit que Dieu ne nous regarde pas, e noi crediamo che Dio non ci vede, on devient
encore comme ces êtres. diventiamo anche noi come questi esseri. Nous acceptons Noi accettiamo, leur maladie. noi accettiamo le loro malattie. Lorsque Jésus est venu sur la terre, Quando Gesù è venuto sulla terra, il est venu pour les malades. è venuto per gli ammalati. Est-ce qu'il y en avait un seul qui n'était pas malade sur la terre? Non ce n'era uno solo che era À malato, part sa maman a du parte la ciel mamma et de la terre, del cielo e della terra, tout le monde était malade. tutti eravamo malati, Parce que nous portons cela dans la chair. perché noi portiamo questo nella carne. Bien qu'il y a eu le déluge, Benché ci sia stato il diluvio, il y avait un enfant c'era un figlio parmi la famille de Noé per la famiglia, Tra la famiglia di Noè, qui avait che aveva il male in lui. Noé avait la connaissance du mal. Noè aveva la conoscenza del male, Son épouse et sa famille. la sua sposa e la sua famiglia, Mais l'un de ses enfants ma l'uno dei suoi figli, avait été là où elle ne devait pas. ma uno dei suoi figli era andato dove non doveva andare. Donc cet enfant avait en lui ce qui n'était pas de la sagesse de Dieu. Dunque questo figlio aveva in lui quello che non era della saggezza di Et Dio. Dieu était, qu'il s'appelait Home. home, Home. sì, Dieu dit Dio dit qu'il s'appelait che si chiamava Home. Home, Et cet enfant e questo figlio continue ha continuato à être un instrument a essere de uno Satan. strumento di Satana, Car après le déluge, perché dopo il diluvio il ne devait plus y avoir d'enfants non dovevano più essere di figli qui ne voulaient pas de Dieu, che non volevano di Dio, mais il y avait cet enfant ma c'era questo figlio qui s'appelait Home. che si chiamava Home. Cam. No, Home. è quello della sodomia, home, è il... Dieu l'appela Home. Dio lo chiamò Home. Lo chiama home. Il se laissait instruire par Satan. E questo si è lasciato istruire per Satana. Lorsque Dieu instruisit l'instrument que je suis, Quando Dio mi ha istruito lo strumento che io sono, nous étions plus nombreux qu'ici. eravamo più numerose che qua adesso. Il y avait 3 prêtres de présent C'erano 3 sacerdoti di presenza et j'avais les yeux fermés car c'est Dieu lui-même qui disait les mots. Avevo gli occhi chiusi perché era Dio stesso che mi diceva le Tout comme parole. à cet instant, c'est le Saint-Esprit qui dicte les mots que je dois sortir de moi par obéissance. E come in questo momento è lo Santo Spirito che fa uscire da me quello che io devo dire per obbedienza. Tous les mots que vous entendez, je les entends en moi et ils sortent pour moi et pour vous. Tutte le parole che io sento e me escono per me e per voi. Cet être qu'on appelait Home, Quest'essere che chiamavano Home il se retirait si è ritirato lorsqu'il était maintenant sur la terre. quando Il era, était plus grand car Dieu me l'a montré plus grand. Dio me l'ha fatto vedere più grande Et il y avait là devant lui e, une grande chaudière là, très grande e c'era davanti a lui una grande chaudière.
caldaia, una grande caldaia, la chaudière. Et à l'intérieur, il lançait de l'herbe. Il semblait lancer des objets comme dans un liquide. Si lasciavano della roba dentro la caldaia, delle erbe, Et là, ça explosait. e là è esploso. Il y avait un être en suspens noir. C'era un essere sospeso nero, Il n'avait pas de visage. non c'era volto, Il était noir. era nero. Et il lui montrait E lui faceva vedere, le mal. e gli faceva vedere il male. Il lui a montré comment se servir des herbes. Gli ha fatto vedere come servirsi delle erbe, Il lui a montré comment se servir des objets. gli ha mostrato come servirsi degli oggetti, Il lui a montré comment se servir de tout ce qu'il avait fait pénétrer en les enfants de Dieu. e gli ha fatto vedere come servirsi di tutto quello che lui aveva fatto penetrare nei figli di Dio. Les sens empoisonnés I sensi avvelenati, devaient servir Satan. i sensi avvelenati dovevano servire Satana, Et cet enfant e questi figli, faisait ce qui était mal devant Dieu, facevano quello che era male davanti a Dio, car il était envoûté. perché erano Stregati. sì. Et cela se multiplia. E questo si moltiplicava, Cela se multiplia. continuava a moltiplicarsi, Si bien que sur la terre, maintenant, le mal était devant Satan. e si è talmente moltiplicata che adesso il male è davanti a Satana. On bâtit une tour Si è bâtita una torre, qu'on appelle Babel la torre di Babele, pour atteindre Dieu. per raggiungere Dio. On ne voulait plus du regard de Dieu. Non si voleva più lo sguardo di On Dio. voulait frapper Dieu. Volevamo colpire Dio. L'être humain était devenu des êtres incapables de bien se comporter. L'essere umano era diventato incapace di comportarsi bene. Ce qui était amour Quello che era amore était contrôle. è diventato controllo, era diventato controllo. Les enfants de Dieu, I figli di Dio, aveuglés, accecati, ne pouvaient plus comprendre non potevano più capire ce que Dieu attendait d'eux. quello che Dio si aspettava di loro. Et Dieu leur donna une conséquence. E Dio loro ha dato una conseguenza. Je vais multiplier vos langues. Moltiplicherò le vostre vostre- lingue, il vostro linguaggio. Ainsi, lorsque vous irez sur la terre, Così quando voi sarete sulla terra, vous vivrez votre conséquence. così voi vivrete la vostra conseguenza. La langue contre la langue, La lingua contro la lingua, la religion contre la la religion, religione contro la religione, le pouvoir contre le il pouvoir, potere contro il potere, la domination contre la la domination. dominazione contro la dominazione. Aucun enfant ne gagnera. Nessun figlio guadagnerà, Satan vous contrôlera Satan ci controllerà, parce que vous n'avez pas voulu de moi. perché non avete voluto di me, Non del mi mio avete sguardo. voluto, non mi avete Je vous montrerai votre aveuglement. Vi farò vedere come siete stati accecati, Je vous ferai ressentir vos sens. vi farò risentire i vostri sensi, Je vous montrerai vi ce qu'est la vi domination. mostrerò che cos'è la dominazione, Car vous serez des peuples perché sarete dei popoli qui ne connaîtront pas Dieu. perché sarete dei popoli che non conoscete Dio. Dieu les regardait. Dio ci guardava, Dieu les aimait. Dio li amava, Dieu les voulait à lui.
Dio le voleva per sé. Le peuple devait savoir qu'il n'y avait qu'un Dieu. I popoli dovevano sapere che c'era un solo Dio. Alors Dieu prit Allora, parmi ces peuples un peuple. allora Dio tra i suoi popoli ne prese uno Et c'est lui qui instruisit e lui che ha istruito ce peuple. questo popolo. Il le retira des autres peuples. Le ha ritirate degli altri Li ha scelto tra gli altri. Il l'instruisit. e lo ha istruito, Il lui donnait de l'amour gli ha dato dell'amore, en lui disant mon peuple. dicendole il mio popolo. Non que Dieu n'aimait pas les autres Non che Dio peuples. non amava gli altri, Il les aimait, li amava, mais ils avaient leur cœur rempli de haine. ma avevano il loro cuore riempito di odio. Le peuple de Dieu Il popolo di Dio, avait en lui il popolo di Dio aveva dentro di lui ce besoin questo bisogno de donner à leur Dieu di donare al loro Dio ce qu'il y avait de meilleur. dovevano dare a Dio quello che loro avevano di meglio. Ce peuple de Dieu, Questo popolo di Dio, Dieu s'est penché sur lui. Dio si è chinato su di Il lui lui a dit, retire-toi, e lui ha detto ritirati, suis ma voie. segui la mia via. Et voilà qu'Abraham s'éloigna. Ecco che Abramo si è allontanato Et Abraham écouta. e Abramo ha ascoltato. Abraham devint le père. Abramo è diventato il padre Et il bénit le peuple e ha de Dieu. benedetto il popolo, Ainsi que son enfant, così anche suo figlio, ainsi que son autre enfant. così e anche i suoi altri figli, Afin que le peuple de Dieu puisse être l'étoile affinché il popolo di Dio possa essere la stella qui guide les peuples. che guida i padri, I popoli. i popoli. Ainsi, E così le peuple de Dieu il popolo di Dio, devait passer par une épreuve. il popolo di Dio doveva passare per Il una devait prova. passer par la sécheresse de son cœur. Doveva passare per Aridità. La sécheresse La de durezza. son cœur come dico, chérie? Aridità di L'aridità cuore. di cuore, sì. pour connaître Per conoscere qui il est. quelli che erano. Voilà pourquoi Ecco perché il devait entrer en Égypte. ecco perché sono dovuta entrare in Egitto. 400 ans 400 d'esclavage anni di schiavitù, afin qu'il puisse se reconnaître, per potersi riconoscersi, être de Dieu, essere di Dio, pour Dieu, per Dio, avec Dieu. con Dio. Il devait faire totalement confiance qu'en Dieu. Dovevano avere una fiducia totale che in Dio. Dieu le permit par amour. Dio lo ha permesso per amore. Dieu voulait tous les peuples. Dio voleva tutti i popoli. Il ne voulait pas seulement que le peuple hébreu, il voulait ses enfants. Non voleva soltanto il popolo ebroso, voleva Ebrei. tutti i suoi figli. Comprenez, enfants d'amour, Diventare figli d'amore. que ce que j'ai fait pour vous, Cosa ho fatto per voi? je l'ai fait Io l'ho pour fatto, que vous puissiez mériter mon fils. io l'ho fatto perché voi potete meritare il mio figlio. Poteste imitare. Avez-vous compris Avete capito que la puissance de Dieu che la potenza di Dio est devant nous? è davanti a noi?
que le regard de Dieu che lo sguardo di Dio è su di noi. Dieu nous a arrachés Dio ci ha tolto, au mal strappati al male, afin que nous puissions être perché possiamo essere, là dans ce désert, per essere dentro questo deserto, pour qu'on puisse comprendre que l'esclavage che possiamo capire che la schiavitù n'est pas pour les enfants de Dieu. non è per i figli di Dio. L'esclavage La schiavitù vient de Satan, viene da Satana, vient de l'esprit de ce monde. viene dello spirito di questo mondo. Nous ne sommes pas de ce monde. Noi non siamo di questo mondo, Nous sommes des enfants libres. noi siamo dei figli liberi. Le mal attache Il male ha macchiato les enfants de Dieu à la terre. i figli di Dio alla terra, Ha reso di terra i figli di ha Dio. attaccata alla terra. Il ne veut pas qu'on se détache de la terre, Non vuole che noi ci stacchiamo della terra, car il maintient perché mantiene l'esclavage la schiavitù par ce lien, per questo legamento, tout comme tutto come les enfants de Dieu con i figli di Dio. s'étaient attachés à la terre. Si erano attaccati alla terra. Dieu le Père avait promis une terre Dio il Padre aveva promesso una terra où tous devaient dove tutti être que pour Dieu. dovevano essere per Dio, Mais ma ils se sont perdus encore une fois si sono persi ancora una volta à cause de leur sens. a causa dei loro sensi. Ils ont été vers les femmes Sono andate verso le donne et ils se sont donnés à ces femmes. e si sono donati a queste donne Et ils ont donné leurs filles à ces hommes. e hanno donati i figli a questi uomini. Ils se sont perdus. Si sono persi. E sono donné. Ce que Dieu nous fait comprendre, Quello che Dio ci fa capire c'est que nous sommes, è quello che noi après la purification de la chair, che siamo dopo la purificazione della carne, en train de faire la même chose. stiamo facendo la stessa cosa. Nous devons nous donner à Dieu. Dobbiamo donarci a Dio, Nous ne devons pas nous donner à la chair. non dobbiamo donarsi alla carne. C'est Dieu avant la chair. È Dio prima della carne. Lorsque nous comprenons que la chair Quando noi capiamo che la carne a été créée par Dieu, è stata creata per Dio, Da Dio. da Dio, nous devons noi dobbiamo aller vers le Créateur. andare verso il nostro Creatore. Cessons de vendre notre chair Smettiamo di vendere la nostra carne au plus offrant. alle più grandi offerte. Nous offrons notre chair Offriamo la nostra carne pour un peu d'argent. per pochi soldi. Consommation, consommation et consommation. Consumiamo. Nous sommes prisonniers Siamo de la prigionieri. consommation. Siamo prigionieri della consumazione, del consumo. Nous sommes les esclaves Siamo du schiavi. matériel Siamo schiavi materiali et nous ne le voyons pas. e noi non lo vediamo. Jésus nous a libérés. Gesù ci ha liberati, Il nous a coupé les chaînes ci ha tolte le catene et ces chaînes ont tombé, e queste catene sono cadute, mais nous avons pris la chaîne ma abbiamo preso le catene et nous la traînons. e la trasciniamo. Nous traînons notre passé.
Noi trasciniamo i nostri pensieri, il nostro passato, ce passé questo passato. depuis que Caïn a quitté la famille. Trasciniamo questo passato da quando Caino ha lasciato la famiglia. Nous sommes Noi siamo maintenant aveugles sur ce que nous traînons. e adesso siamo ciechi di quello che noi trasciniamo. Nous avons Abbiamo nos regards, i nostri sguardi, nous avons notre pensée, abbiamo i nostri pensieri, nous avons notre écoute, abbiamo il nostro ascolto, nous avons abbiamo notre parole, la nostra parola, nos actions le nostre azioni et nos sentiments e i nostri sentimenti, prisonniers. prigionieri. Nous sommes esclaves de tout ce qu'ils ont goûté. Siamo schiavi di tutto quello che hanno assaggiato. Nous pensons Pensiamo à notre avenir, al nostro futuro, un avenir qui nous donnera un avvenire che ci darà un pouvoir un potere sur la mort. sulla morte. Lorsque nous pensons Quando noi pensiamo, à ne pas quitter la terre, quando noi pensiamo di non lasciare la terra, plutôt que de penser à entrer dans le royaume de Dieu, piuttosto che di pensare di entrare nel regno di Dio, nous nous vendons noi ci vendiamo à tout ce que la terre nous a fait connaître. a tutto quello che la terra ci ha fatto conoscere. Nous sommes prisonniers Siamo prigionieri, de notre chair. siamo prigionieri della nostra carne, Nous devons aimer notre âme. dobbiamo amare la nostra anima, Elle a la vie éternelle en elle. che ha la nostra anima ha la vita eterna dentro Ne di lei. faisons pas de notre chair un tombeau. Non facciamo della nostra carne un tomba. sepolcro. Notre chair, elle est vivante. La nostra carne è vivente, Elle doit croire deve que credere, Jésus l'a purifiée. deve credere che Gesù ci ha purificati. À chaque jour, nous avons des pensées de mort. Ogni giorno abbiamo pensieri di morti, À chaque jour, nous avons peur de ne pas être compris. ogni giorno abbiamo paura di non essere compresi. Voilà nos pensées purifiées, Ecco i nostri pensieri purificati, mais elles sont emprisonnées. ma sono prigionieri. Nous les emprisonnons. Noi li imprigioniamo, On s'inquiète ci inquietiamo de nos enfants. dei nostri figli, On s'inquiète pour notre emploi. ci inquietiamo per il nostro lavoro, On s'inquiète de notre réputation. ci inquietiamo della nostra reputazione, On s'inquiète de notre savoir. ci inquietiamo del nostro sapere, On s'inquiète de notre pauvreté. ci inquietiamo della nostra povertà, On s'inquiète de notre alimentation. ci inquietiamo della nostra On alimentazione, s'inquiète de notre repos. ci inquietiamo del nostro riposo, Ci On preoccupiamo. se donne son propre salaire. ci diamo il nostro proprio salario, Volonté humaine volontà umana, qui s'ouvre che si apre, à Satan. l'avete sentito, À chaque pensée ad ogni pensiero qui s'ouvre à l'inquiétude, ogni pensiero che si aprono à all'inquietudine, l'angoisse, all'angoscia, au stress, allo stress, à la solitude, alla solitudine, à la peine, alla peine, dispiacere et ainsi de suite. e così di seguito, Tout ce qui nous enlève la paix, tutto quello che ci toglie la pace, nous nous ouvrons
Ci apriamo à ce que Satan a déposé en nous, ci apriamo a quel che Satana ha deposto dentro di noi, son poison il suo veleno par les démons, per i demoni, et nous nous en rendons pas compte. e noi non ce ne rendiamo conto. Nous nous excusons tout le temps. Ci scusiamo sempre, Nous disons, il est normal d'être ainsi, il est normal d'être cela. Nous sommes devenus ci scusiamo, siamo diventati des maîtres dei maestri, de la peur. siamo diventate dei maestri delle nostre paure. Mais nous ne savons pas Noi non sappiamo que c'est la peur che è la paura, qui nous rend maîtres che è la paura che ci rende de maestri ce que nous sommes di quello devenus. che siamo diventati. On se ferme au regard de Dieu. Ci chiudiamo allo sguardo di Dio. On se dit ne pas avoir besoin Ci diciamo di non avere bisogno de tout donner à Dieu, di donare tutto a Dio, de tout abandonner entre le pouvoir de Dieu. di tutto abbandonare nel potere di Dio. On se dit, si je ne parle pas, si je n'agis pas, Ci diciamo, se Dio non parla, se io non agisco, si je n'écoute pas se io non ascolto ma volonté, la mia volontà, si je n'agis pas, se non agisco, je suis perdu. sono perso. Il faut Bisogna que j'agisse. che agisca. Eh bien, à cet instant, nous mettons en arrière le regard de In Dieu. questo momento noi mettiamo dietro lo sguardo di Dio, Nous ne le mettons pas en avant de nous, non lo mettiamo davanti a noi, en arrière. Moi, je sais dietro di noi. ce qui est bon pour moi. Io so quello che è buono per me. Nous venons Noi veniamo à entrer a entrare dans les pièges nelle trappole de Satan di Satana, qui nous fait accroire che ci fa credere que lorsque nous passons, nous, avant Dieu, che noi passiamo prima di Dio, nous sommes exaucés. siamo esauditi. Nous ouvrons Noi apriamo, ce qui est nécessaire pour nous consoler. noi apriamo per la nostra consolazione, quello che ci è necessario per la nostra consolazione. Le Seigneur sait mieux que nous Il Signore sa meglio di noi ce qui est bon pour nous. quello che è buono per ognuno di noi. Il va laisser Va a lasciare notre volonté la nostra volontà, là où nous la voulons, lascerà la nostra volontà lì dove la vogliamo, entre le pouvoir du mal, nel potere del male, afin qu'on puisse apprendre, perché noi possiamo imparare, afin qu'on puisse être tout amour. perché noi possiamo essere tutto amore. Il le fait en nous regardant, E lo sta facendo guardandoci, en nous soutenant malgré nous, sostenendoci malgrado noi, car il nous donne ses grâces. perché Lui ci dà le sue grazie. Nous sommes tous des priants, n'est-ce pas? Noi siamo tutti persone che pregano. Alors le Seigneur me fait voir à l'intérieur de moi, Allora il Signore mi fa vedere à la all'interiore, communion, mon ciel. mi fa vedere durante la comunione il mio cielo. Il me demande, m'aimes-tu, ma fille? E mi chiede, mi ami tu, la mia piccola mia? Et j'entends la réponse à l'intérieur de moi. E aspetta la risposta No, dentro. ascolto. Ascolto la risposta dentro di me. Mon maître, mon amour, a soif de ton amour inconditionnel. Mio maestro, il mio amore, il mio essere ha sete del tuo amore incondizionale. Laisse nourrir mon amour avec ton amour, Lascia nutrire il mio amore con il tuo amore, afin que je puisse y goûter. affinché io ci possa gustare. Là, je peux te dire un je t'aime.
Adesso ti posso dire che io ti amo. qui sera ton je t'aime. Chi sarà il tuo ti amo. Car ne permets pas à ton instrument Per non permettere al tuo strumento à passer avant ton amour. a passare prima del tuo amore. À cet instant, le Seigneur, In questo momento il Signore, il me dit, regarde et j'attends. in questo momento il Signore mi dice guarda e io aspetto. In quel momento. Je n'entre pas dans ma volonté, Non entro nella mia volontà, j'attends. aspetto. Et là, E là, il m'a montré. mi ha fatto vedere, Il m'a fait passer à travers des obstacles. mi ha fatto passare attraverso ostacoli, Il m'a fait passer à travers la noirceur. mi ha fatto passare attraverso Tenebra. le tenebre, Il m'a fait passer à travers des ronces. mi ha fatto passare attraverso le spine, Il m'a fait passer à travers des marécages. mi ha fatto passare attraverso le maree, Il m'a fait passer par des sables mouvants. mi ha fatto passare per la terra di sabbie moventi Et chaque fois qu'il m'a fait passer dans par ces épreuves, j'ai vu des enfants, e ogni volta che sono passata in tutti questi passaggi ho visto i ceux figli, qui ne fréquentent pas l'Église, ho visto quelli che non frequentano la chiesa, ceux qui frappent leurs enfants, quelli che Picchiano. picchiano i loro figli, ceux qui magasinent le dimanche, quelli che non vanno a messa la domenica, ceux qui ne croient en rien. quelli che non credono in niente. Alors il m'a dit, avance ma fille. E lui mi ha detto vai avanti Et piccola. là j'ai avancé, E là sono andata avanti. j'ai avancé encore. E sono andata avanti ancora. Là il a dit, regarde-les. E lui e adesso ha detto guarda, J'ai vu des enfants avec le chapelet dans les mains. e ho visto dei figli con il rosario in mano, Il dit, ce sont mes enfants. sono i miei figli. Ce sera les plus difficiles à atteindre. Saranno i più difficili Da raggiungere. da raggiungere, Ce da sera raggiungere. les Saranno i plus più difficiles difficili à atteindre. da colpire. No, a Car raggiungere, je ad arrivare a raggiunge. loro. Car ils ne se laisseront pas toucher Perché loro non si lasceranno macchiare par per ma volonté. perché loro non si lasceranno toccare per la mia volontà, Car il ne faut plus y avoir de volonté. perché non bisogna più avere volontà, Il ne faut plus penser non bisogna più pensare, que nous avons un pouvoir. non bisogna più pensare che noi abbiamo un potere. Lorsque l'on prie, Quando si prega, le chapelet il rosario ne nous appartient pas. non ci appartiene. C'est Dieu qui prie, ce n'est pas nous. È Dio che prega, non siamo noi. C'est par le chapelet que Maman Marie nous amène à son Fils. È per il rosario che la mamma celeste ci porta suo figlio. Padre Pio Padre Pio craignait de ne pas dire oui à Dieu, Padre Pio temeva di non dire sì a Dio, car lui avait goûté perché lui aveva gustato à tout ce qui le maintenait dans la souffrance. perché lui aveva assaggiato tutto quello che lo manteneva nella sofferenza. Lorsque nous sommes orgueilleux Quando siamo orgogliosi de ce que nous connaissons, di quello che noi conosciamo, lorsque nous maintenons quando manteniamo par le pouvoir per il potere la prière, la preghiera, nous nous perdons. ci perdiamo. Padre Pio avait écouté Padre Pio aveva ascoltato des milliers de confessions. delle migliaia di confessioni. Il a vu pleurer des enfants qui Ha visto piangere dei figli n'avaient pas
prié, connu la prière. Ha visto piangere dei figli che non avevano conosciuto la preghiera. Lorsqu'ils sortaient du confessionnal, Quando loro uscivano del confessionale, leur abandon il loro était abbandono, la beauté de leur âme. Leur abandon il loro abbandono nella bellezza della loro était la beauté de leur âme. l'abbandono era la bellezza della loro anima. Mais ceux qui venaient Ma quello che prendevano, en sachant que ce qu'ils étaient devenus des priants, e quello che sapevano, quello che erano diventato pregando, che erano diventati delle preghiere che pregavano. uscivano comme des êtres orgueilleux de la uscivano come grâce. degli esseri orgogliosi. Aucune grâce n'appartient aux enfants de Dieu. Nessuna grazia appartiene ai figli di Dio, Elles appartiennent à Dieu, appartengono a Dio, car Dieu est le maître de ses grâces. perché Dio è il maestro delle sue grazie. S'il nous donne des grâces, Se ci dà delle grazie, c'est pour les autres. è per gli altri, C'est pour aller chercher ceux qui se perdent. per andare a cercare quello che si perdono. N'agissons pas comme les pharisiens. Non agiamo come i farisei. Lorsqu'ils ont vu Marie-Madeleine Quando hanno visto Maria Maddalena au pied de Jésus, al piede di Gesù, ils ont dit, s'il était ce qu'il dit, il saurait qui elle est. Lui saprebbe chi è questa donna se lui veramente sapesse le cose. non ho capito bene. Simone, Hanno detto i farisei, Simone il fariseo, ha detto, se sapesse chi era questa donna. se sapesse chi è questa donna, la Maddalena, Simone il fariseo, Simone il se lui fariseo. sapesse chi era questo. ma non Je ne suis pas en ce moment, je crois, capable de Se tu sapessi, se tu sapessi. Ne soyons pas Non siamo comme les pharisiens come i farisei qui condamnent che condannano sans sans l'œil de Dieu. senza l'occhio di Dio. Nous devons Noi dobbiamo nous maintenir à notre place. mantenerci al nostro posto Aujourd'hui même, oggi stesso, car le jour de triple cadence, perché il giorno di trippia cadenza nous aurons besoin de nous-mêmes. avremo bisogno di noi stessi, Car ce que nous sommes aujourd'hui da quello che siamo oggi, nous nourrira. perché quello che siamo oggi ci nutrirà. Car ce que nous sommes, nous le sommes pour Quello che siamo, noi lo siamo Dieu, per Dio, devant Dieu, davanti a Dio, pour sa plus grande gloire. per la sua più grande gloria. En ce moment même, nous sommes des instruments. In questo momento stesso siamo degli strumenti, Et il faut tout laisser à Dieu, bisogna lasciare tutto a Dio, car Dieu va se servir de nous. perché Dio si servirà di ognuno di noi. Si nous croyons Se noi ci crediamo capables capaci, de comprendre aujourd'hui se ci crediamo capaci di capire oggi ce que nous vivons, quello che noi viviamo, lorsque nous serons en nous, quando saremo in noi, nous nous servirons de ce que nous croyons être capables. noi ci serviremo di quello che crediamo essere capaci Et le danger Il sera pericolo. avec nous. e il pericolo sarà con noi. Nous sommes comme un crayon, Noi siamo come una matita, pas plus important qu'un crayon, non più importante di una mais matita, lorsqu'il est entre les mains de Dieu, ma quando è nelle mani di Dio, c'est Dieu qui fait son œuvre, è Dio che fa la sua opera. pas nous. Non siamo noi, è Dio. Nous devons Noi dobbiamo nous donner donarci, pour l'amour. dobbiamo donarci per l'amore. Dieu seul voit qui nous sommes. Dio solo vede chi noi siamo. Dieu seul voit ce que tous ses enfants
sont à cet instant. Dio vede tutto quello che sono i suoi figli in questo momento. Regardons l'œil de Dieu. Guardiamo l'occhio di Dio. L'œil de Dieu voit tout, sait tout. L'occhio di Dio vede tutto e sa tutto. Il veut pénétrer Vuole penetrare, tout ce que nous sommes, vuole penetrare tutto quello che noi siamo. afin de nous montrer Per, tout ce que nous sommes. per mostrarci tutto quello che noi siamo. Nous sommes à cet instant Siamo in les questo enfants de momento, Dieu. siamo i figli di Dio. Est-ce qu'il y manque ici un seul enfant de Dieu? Così manca qui un solo figlio di Dio, Il n'en manque aucun. non ne manca nessuno. Là où il y a la chair, il y a tous Dove c'è la carne, les enfants de Dieu dove qui c'è la est. carne sono tutti figli di Dio. Alors, Allora, nous sommes les enfants de Dieu allora siamo i figli di Dio qui nous laissons nourrir. che ci lasciamo nutrire. Il ne manque pas de nourriture en ceux qui sont en dehors de ces murs. Non manca nutrimento in quelli che sono fuori di queste mura. Croyons en cela. Crediamo in questo, C'est une force. è una forza. Saint Ambroise a dit aujourd'hui, Sant'Ambrogio ha detto oggi, notre puissance la nostra potenza, est en l'unité. la nostra potenza è nell'unità. Saint Ambroise nous fait comprendre Sant'Ambrogio si fa capire que sa force, il l'avait dans l'unité. la sua forza era nell'unità, Car lorsqu'il se donnait pour tous les enfants de Dieu. perché quando lui si dava per tutti i figli. Il avait compris Aveva capito que ce que Dieu demande à ses enfants, ce n'est que faire qu'un en lui. Aveva capito che quello che Dio chiede ai suoi figli è di diventare solo uno in lui. Il n'avait pas besoin d'instruction. Non aveva bisogno di istruzione. Il était vrai, Saint Ambroise. Era Vero, vero. Il était un, era umile, Uno. ce saint d'amour. disegno d'amore, Et il est avec nous. e è con noi. Si le Seigneur me fait entendre Se il Signore mi fa sentire les saints, i santi, les âmes du le purgatoire, anime del purgatorio, parce qu'elles sont vivantes perché sono viventi, avec nous. sono con noi. Nous sommes l'Église. Siamo la Chiesa, Nous sommes noi siamo des pierres. delle pietre. Jésus est la pierre. Gesù è la pietra La pierre angolare, la pietra angulaire. angolare. Et nous sommes tous des pierres. E siamo tutte delle pietre. Toutes ces pierres sont ensemble. Tutte le sue pietre sono insieme. Elles sont toutes différentes. Sono tutte diverse. Ces pierres sont solidifiées par l'amour. Queste pietre sono solidificate per l'amore. Si nous sommes amour pour nous-mêmes, Se siamo amore per noi nous stessi, sommes l'amour pour toutes les pierres. siamo amore per tutte le Car pietre. toutes les pierres Perché tutte le ont pietre besoin de toutes les pierres hanno bisogno di tutte le pietre pour être l'Église. per essere la Chiesa. L'Église est vivante. La Chiesa è vivente. Ne sommes-nous pas les sauvés de Dieu? Noi siamo i salvati da Dio. Regardons ces pierres. Guardiamo queste pietre. Elles sont ce que Dieu veut qu'elles soient. Siamo quello che Dio vuole che Tout siamo. aimées par Dieu. Tutti amate per Tout Dio. protégées par Tutti Dieu. protetti per Dio. Car le regard est sur chacune Perché d'elles. lo sguardo è su ognuno di loro. Personne ne connaît Nessuno ce conosce que Dieu sait. quello che Dio sa. Toutes les pierres Tutte le pietre sont ensemble. sono insieme. Voilà notre force. Ecco la nostra forza. Nous devons accepter Dobbiamo accettare d'être cette pierre
cette pierre, cette pierre, cette pierre. Dobbiamo accettare ognuno di noi. Acceptons-nous comme nous sommes. Accettiamoci come siamo. Cela sera une force. Questa sarà una forza. Je ne chercherai pas à me retirer des autres pierres. Non cercherò di ritirarmi dalle altre pietre. Je vais m'accepter tel que je Io suis. mi accetto tale che sono Et j'accepterai les autres pierres e accetterò le altre pietre telles qu'ils sont. telle che sono. Come sono? Catholique, pas catholique. Cattolico, non cattolico, Athée, ateo croyant come credenti, à toute croyance. credente ad ogni credenza. Que cela soit Che questo sia, bouddhiste. che sia buddismo, Que cela soit che questo sia du nouvel âge. della nuova era, Que cela soit che sia chrétien. cristiano, Jéhovah. Geova, Nous sommes les enfants de siamo Dieu. i figli di Dio. Nous sommes des pierres vivantes. Siamo delle pietre viventi. Satan fait tout Satana fa tutto pour que nous nous regardions comme des étrangers. che ci guardiamo come degli estranei. Il veut Distruggere la Chiesa, que ces pierres tombent. vuole che cadano queste pietre. Mais Jésus, il a dit, personne ne pourvoudra contre mon Église. Nessun potere potrà contro la mia Chiesa. Nous sommes tous des pierres vivantes, Siamo solides. delle pietre viventi e solide. Ne cherchons pas Non cerchiamo à connaître ce qui fait souffrir un tel ou un tel. Donnons cela à Dieu. Non cerchiamo di capire perché uno soffre, offriamo tutto a Dio. C'est lui la pierre angulaire. È Lui la pietra angolare. C'est lui qui a laissé couler son précieux sang È Lui sur che ha toutes ces lasciato pierres. scorrere il suo preziosissimo sangue. su C'est queste notre pietre. sauveur. È il nostro Salvatore. Toutes les pierres ont Tutte le pietre sono state solidifiées solidificate, avec le sang du Fils de Dieu le Père. tutte le pietre sono state solidificate con il sangue di Dio, Figlio del Padre. Lorsque nous entrerons en nous, Quando entreremo dentro di noi, l'Église sera la Chiesa sarà, en tous les enfants de la Dieu. Chiesa sarà in tutti i figli. Il ne manquera aucune âme. Non mancherà nessun'anima. Et là où il y a une âme, il y a la chair créée par Dieu. Dove c'è un'anima c'è la carne creata per Dio. Il y aura des êtres Ci saranno degli esseri à l'extérieur all'esteriore, qui n'ont pas d'âme. ci saranno degli esseri all'esteriore che non hanno anima. Ils n'entreront pas en eux. Non entreranno dentro di loro, Ils seront momifiés. saranno mummificati. Telle est la volonté de Dieu. Questa è la volontà di Dio. Nous serons avec l'Église. Noi saremo con la Chiesa. Et l'Église, elle a La Chiesa ha, reçu de Dieu la Chiesa ha ricevuto da Dio les grâces nécessaires pour vivre ce jour d'éternité. La Chiesa ha ricevuto da Dio le grazie per vivere questi giorni di eternità. Eh. 24 heures de noirceur totale. Ci saranno 24 ore, 24 ore di Tenebra totale, giorni e notti Et rien ne bougera. e niente si muoverà, Tout sera à l'extérieur. tutto sarà all'esteriore.
bisogna alzare la voce. Venite più avanti, venite un po' più Il avanti. y a 2 places ici. Sono 3 Ragioni posti. di buio. Devo alzare la voce. Renata, sì, devi alzare perché Renata, vieni qua, vieni. Mi sentono in fondo. Quindi lo cercherò. Ma c'è anche lei che va a stare Sono 3 giorni di saranno 3 giorni di Lorsque Jésus est mort sur la croix, Quando Gesù è morto sulla croce, Jésus a purifié toutes les membres de son Église. quando Gesù è morto sulla croce ha purificato tutti i membri della sua Chiesa. Et cela du début E questo dall'inizio jusqu'à la fin. fino alla fine. Aucun enfant de Dieu n'a été oublié. Nessuno figlio di Dio è stato dimenticato. Voilà pourquoi ce jour Ecco perché questo giorno, est un jour d'éternité. ecco perché questo giorno è un giorno di eternità. À l'extérieur, All'esteriore 3 jours de noirceur. 3 giorni di Tenebre. di tenebre. Pourquoi ces 24 heures ne sont-ils pas dans l'éternité? Perché questi 24 ore non sono nell'eternità? Parce que tous ceux qui seront à l'extérieur de l'Église Perché tutto quello che sarà nell'esteriore della Chiesa, ne seront pas éternels. non saranno eterne, Ils disparaîtront spariranno de la surface de la terre spariranno della superficie della terra, et seront anéantis. saranno Annientati. annientati, non so come on dit, Annientati. annientati, sì. Le soleil, la lune s'obscurcira. Il sole e la luna diventeranno scuro, si scoriranno. Tous les astres Tutti gli assi ne bougeront non pas. si muoveranno. L'air L'aria ne contiendra pas son pouvoir. L'aria non conterrà il suo potere, Rien ne sera niente sarà, vivant sur la terre. niente sarà vivente sulla terra, Car Dieu seul est la vie éternelle. perché Dio solo è la vita Il eterna. maintiendra dans son pouvoir Manterrà nel suo potere toute sa création tutta la sua creazione, par sa volonté. per la sua volontà. La rosée La rugiada n'écoutera que la volonté de Dieu. ascolterà soltanto la volontà di Dio. Les gouttes de tous les océans, L'ascolta di tutti, des ruisseaux, des dei lacs, ruscelli, dei laghi, des fleuves, dei fiumi,
Partout où il y a des gouttes d'eau, ovunque ci siano delle gocce d'acqua, dans les nuages comme sur la terre, nelle nuvole come sulla terra, seront dans la volonté de Dieu, saranno nella volontà di Dio, tel Dieu le veut. perché Dio lo vuole. Les arbres ne recevront plus de nourriture. Gli alberi non riceveranno più nutrimento, Tous les animaux, tous les oiseaux, tous les insectes, tutti gli animali, gli uccelli, gli insetti, même ceux sous la terre, ma anche quelli sotto la terra, dans les eaux et nelle sur les acque, eaux, sulle acque, rien ne bougera. niente si muoverà, Seule solo la volonté divine solo la volontà divina qui sont tous les enfants de Dieu. solo la volontà divina che sono tutti i figli di Dio. Nous avons la divine volonté. Abbiamo la divina volontà Et ce n'est que la divine volonté e è soltanto la divina volontà qui sera en nous. che sarà dentro di noi. La volonté humaine La volontà umana qui contient la connaissance du mal la volontà umana che contiene la conoscenza del male sera à l'extérieur, sarà all'esteriore, non à non l'intérieur de nous. all'interiore, fuori. Seule la divine volonté Soltanto la divina volontà mettra en nous metterà dentro di noi sa lumière, la sua luce, sa puissance, la sua potenza, sa la justice. sua giustizia. Tout ce que Jésus Tutto quello che Gesù, a fait pour nous tutto quello che Gesù ha fatto per noi, sera pour nous sarà per noi, de la lumière. sarà per noi la luce. Et c'est par l'âme Ed è per l'anima, que tout nous sera donné. ed è per l'anima che tutto ci sarà donato. Voilà pourquoi le Seigneur Ecco perché nous instruit, il Signore ci istruisce, afin que nous puissions comprendre perché noi possiamo capire que tout est de lui et non de nous. che tutto appartiene a Lui e non a noi. Je n'ai pas à comprendre, je n'ai qu'à pénétrer. Ce que je pénètre, je le rends à Dieu afin que Dieu Non. puisse me donner ce dont j'ai besoin, afin que tout Non, soit en d'accord. chacun et en chacun, pour que chacun puisse être en chacun et donner à Dieu ce que nous sommes. Sommes-nous le vouloir de Dieu? Nous le sommes que par Dieu, en Dieu, et cela est voulu de Dieu pour que la Trinité puisse prendre chacun de nous, nous montrer ce que nous sommes, sans vouloir comprendre ce que nous sommes, car la volonté de Dieu n'a pas à se maintenir dans cette volonté, car toute volonté ne peut comprendre ce que Dieu seul peut comprendre. En tout ce que nous sommes, soyons ce que Dieu veut que nous soyons dans notre propre oui à l'amour. Inutile de répéter. Mi scuso tanto per le mie mancanze, ma tante cose non me le ricordo. Vi prego di scusarmi tutti. C'est Dieu qui nous réunit. È Dio che ci nutre tutti. C'est Dieu qui présente ce que nous sommes È Dio che presenta quello che noi siamo pour ce jour d'éternité. per questo giorno di eternità. Nous le vivrons avec la justice de Dieu. Noi lo vivremo con la giustizia di Dio. Car si Perché sì, cela serait notre justice, perché sì, questo fosse la nostra giustizia, aucun ne sortirait nessuno vivant. di noi ne uscirebbe. Dieu est le seul vivant Dio è il solo vivente et nous sommes les vivants en Dieu. e noi siamo viventi in Dio, L'Église, la Chiesa, la parfaite Église. la perfetta Chiesa. Dieu, lorsqu'il a bâti son Église, Dio quando ha costruito la sua Chiesa il l'a bâti avec les enfants de son Père. l'ha costruito con i suoi figli di Dio. Maman sera présente avec nous, La nostra mamma celeste sarà presente con noi, Maman du ciel.
la mamma del cielo et tous les saints e tutti i santi seront avec nous. saranno con noi. Voilà pourquoi le Seigneur me fait entendre les saints. Ecco perché il Signore li fa sentire i santi. Voilà pourquoi les âmes du purgatoire Ecco perché le anime del purgatorio nous aident. ci aiutano. Il faut avoir confiance en ce que nous sommes en train de découvrir. Bisogna avere fiducia in quello che stiamo scoprendo. Notre force. La nostra forza, Il faut être fort avec chacun, bisogna essere forte ognuno tra di noi, pour chacun. per ognuno. C'est notre puissance de vie. È la nostra potenza di vita. Il faut arrêter de nous diviser. Bisogna smettere di dividerci. Saint Ambroise, il a dit Sant'Ambrogio ha detto ce matin, questa mattina, il faut former qu'une puissance. bisogna formare una sola potenza. Il faut Bisogna, être fort devant les attaques de Satan. bisogna essere forti davanti agli attacchi di Satana. Satan ne veut pas que nous pensions tous de la même façon. Satana non vuole che pensiamo tutti allo stesso modo. Et Satan divise nos sentiments. Satana divise i nostri sentimenti. Même les mystiques se mettent contre les mystiques. Anche i mistichi litigano tra di loro. Mistici, sì, i mistici, scusate. Nous sommes les enfants de Dieu. Siamo i figli di Dio, Nous devons nous soutenir. dobbiamo sostenerci, Nous avons tous la même mission. abbiamo tutta la stessa missione, Parce que vous êtes tous des mystiques. perché siamo dei mistici. Il n'y en a pas une plus grande que l'autre. Non ce n'è uno più grande dell'altro. Moi, je m'assois à la même place que vous. Io mi siedo allo stesso posto che voi. Arrêtons de mettre quelqu'un plus grand que l'autre. Smettiamo di mettersi uno più grande dell'altro. On est tous pareils. Siamo tutti uguali. Nous avons besoin de Abbiamo, chacun. abbiamo bisogno per ognuno, di ognuno. C'est notre protection. È la nostra protezione. Afin qu'il n'y ait pas des erreurs qui passent. Perché non ci siano altri errori che passano. Taisons-nous Tacciamo, non parliamo. lorsque nous ressentons Quando noi risentiamo de la jalousie, dell'invidia, de l'envie, dell'invidia, de la della paresse, gelosia, de la gourmandise, della gourmandise, de la colère, della rabbia, de l'orgueil. dell'orgoglio, Parce que l'autre sait très bien se servir de ce que nous avons en nous. Même moi, comme vous, mon Père. dice anch'io come voi, mio padre, lui si sa servire di Come quello voi, che ma abbiamo sa. dentro di noi, ci sa attaccare sempre. Nous avons une chair. Abbiamo una carne Il n'y a qu'un Dieu. e c'è un solo Dio. Ne nous prenons pas pour Dieu. Non prendiamoci per Dio. Nous sommes tous faibles. Siamo tutti deboli, questo è vero, io per prima. Car Jésus, il a dit, Perché Gesù ha detto, tant que le dernier ne dira pas oui, finché l'ultimo non dirà sì, vous ne serez pas une puissance de vie. non sarete una potenza di vita. Nous serons en danger Saremo in pericolo de redevenir di ridiventare comme au tout début. come all'inizio, Avant prima nos frères et nos sœurs dei nostri fratelli e qui sorelle se sont che éloignés si sono allontanati, de la famille d'Adam et Ève. che si sono allontanati dalla famiglia di Adamo ed Eva. Car lorsque nous sortirons, Quando noi usciremo, eux nous attendront. loro ci aspetteranno. Car il y aura encore un temps
Perché ci saranno ancora un tempo entre tra, notre sortie en gloire, entre notre uscita in gloria, mais nous ne serons pas glorifiés sur la terre, non saremo glorificati sulla terra, que dans le royaume de Dieu. soltanto nel regno di Mais Dio, nous vivrons notre gloire, ma noi vivremo la nostra gloria, nous la ressentirons en notre âme et en notre chair. la risentiremo nella nostra anima e nella nostra carne. Alors, il y aura beaucoup de choses que le Seigneur va nous dire encore. Allora ci saranno molte cose che il Signore ci dirà ancora, Car il y aura encore un court temps perché ci sarà ancora un tempo corto entre notre sortie d'amour tra la nostra uscita d'amore et la purification de la terre. e la purificazione della terra. Jésus m'a montré Gesù mi ha mostrato la purification de la terre. la purificazione della terra. Il m'a montré que la terre était pour s'ouvrir Mi ha fatto vedere che la terra sta per soffrire par les tremblements de terre. per i terremoti. Il m'a montré une masse, Mi ha mostrato una massa qui amènera avec elle des poussières. una massa che porterà della polvere. Ces poussières frapperont la terre. Queste polvere attaccheranno la terra Et lorsque ces poussières frapperont la terre, ce sera pire qu'une bombe atomique. sarà peggio che quando succederà che la bomba atomica. Dieu, il a dit que ceux qui resteront, Dio ha detto che quello che ci saranno, che il y aura encore des feux dei fuochi, qui détruiront. ci saranno ancora dei fuochi che distruggeranno. Il y aura de très grandes marées, Ci saranno des grandes marées. delle grandi maree, Il y aura ci saranno des inondations, delle inondazioni, car tout devra perché tutto dovrà essere non so come dire. Lorsque Dieu dit tout, Quando Dio dice tout ce qui n'est pas de lui, tutto quello che non è di Lui, toute demeure tutto dimora, ogni qui dimora a été bâtie che è stato costruita, par la volonté che è stato humaine costruito per la volontà umana, sera détruite. sarà distrutto, Car on n'a pas passé la volonté de Dieu perché non abbiamo pensato alla volontà di Dio, avant la volonté humaine. Passato passata alla volontà divina, avanti. avanti, sia la volontà umana Te prima della divina. récolte orgueilleuse. Toute récolte Ogni raccolta orgueilleuse di orgoglio, va disparaître. ogni cosa di orgoglio sarà distrutta. Dieu a créé la terre Dio ha creato la terra pour que les récoltes perché le raccolte, soient une nourriture pour les récoltes. che sia un nutrimento per le raccolte. Raccolte. On a pris ce qui était de Dieu Abbiamo preso quello che era di Dio pour se nourrir avec de l'argent. per nutrirsi con il denaro. C'est l'argent aujourd'hui qui nourrit les enfants, Oggi è il soldo che nutre i figli, car on ne pense pas à leur santé, perché non pensiamo alla loro salute, on pense à l'argent. pensiamo al soldo. Il y a dépression, C'è tante depressioni, il y a maladie, ci sono tante malattie, il y a destruction c'è distruzione, sans cesse causée
distruzione incessantemente par causata le pouvoir de l'argent. per il potere del denaro. Et cela va E disparaître. questo dovrà scomparire. Il y aura Ci sarà beaucoup d'êtres molti esseri créés creati par le vouloir per il des hommes volere degli uomini qui se sont servis che si sono serviti, des créatures de Dieu. che si sono servite delle creature di Dio. Ces créatures qui ne sont pas voulues de Dieu, Queste creature che non sono volute da Dio, mais des hommes ma degli uomini, vont disparaître. dovranno scomparire. Rien de ce qui vient de la volonté humaine ne demeurera sur la terre. Niente di quello che dimora della volontà umana dimorerà sulla terra. Tout devra être pur. Tutto dovrà essere purificato. Dieu m'a montré tout cela. Dio mi ha mostrato tutto J'ai questo. vu des maisons Ho visto delle s'écrouler. case, J'ai vu des Cadere. immeubles s'écrouler. ho visto le case che crollavano. J'ai vu des lacs Ho visto disparaître. dei laghi scomparire, J'ai vu des fleuves disparaître. anche dei fiumi J'ai sparire. vu la terre qui avait plus la forme qu'elle avait autrefois. Il pianeta non aveva più la stessa forma che aveva L'ha prima. visto, l'ha visto. L'ha visto, sì. Tout cela, Tutto questo, Dieu l'a montré à son instrument. tutto questo l'ha fatto vedere, l'ha fatto vedere. Alors, Allora, lorsque en 2015, quando in 2015 nous avons été dans une réserve siamo stati in una riserva indienne autochtone, Autoctona. autoctone, Autoctona. là, ces personnes là queste ne persone connaissent pas ce jour de triple cadence, ne connaissent pas ces 3 jours de noirceur. Non non conoscono. conoscono questi giorni, Ils ne connaissent rien non conoscono niente, de ce que nous sommes en ce moment en non train sanno de niente di vivre. quello che noi siamo in questo momento. Stiamo per vivere. Une jeune fille Una giovane donna de 14 ans di 14 anni, a fait un rêve. una giovane donna di 14 anni ha fatto un sogno Un jour avant qu'on revienne chez nous. un giorno prima che noi torniamo qui Et sa mère Tornassimo in in Canada. Italia. a Sì. demandé à voir l'instrument. La sua madre ha chiesto a vedere lo strumento. Et le Seigneur, j'ai entendu le Seigneur, oui ma fille. Sì, ma figlia, lui ha consentito. Alors, Allora, ils sont venus le matin. allora sono venuto al mattino. Nicole a lu le rêve. Nicole ha letto il sogno, Parce que moi, je ne comprends pas l'anglais. perché io non capisco l'inglese. Cette petite fille, Questa piccola bimba, timide, timida, ne disait pas un mot. Non diceva una Ne parola. disait pas un mot. Ne disait pas e un mot. non diceva una parola. Et ce qu'elle a décrit, Quello che lei ha descritto c'est ce que le Seigneur m'a montré. è quello che il Signore mi ha mostrato. Mais elle a vu quelque chose que moi, je n'ai Lei pas ha vu, visto qualcosa che io non ho visto, mais que le Seigneur m'avait dit. ma che il Signore mi aveva detto. Elle a vu E lei ha visto un homme. un uomo, Il était beau. era bello, Il était brillant. era luccicante. Alors,
Elle l'a suivi. Allora lei lo ha seguito Il lui a montré la terre qui s'ouvrait et des personnes, des êtres tombaient dans les gli ha crevasses. fatto vedere che la terra si apriva e che gli esseri cadevano dentro. Elle a vu les Ha inondations. visto le inondazioni, Elle a vu des feux. ha visto i fuochi, Elle voyait tout cela qui entrait dans et qui disparaissait. lei vedeva tutto quello che entrava e che spariva. Et elle a été élevée de terre. E lei è stata innalzata da terra Et elle s'est retrouvée e lei si è ritrovata, dans un endroit, in un posto, un endroit d'amour. e lei si è ritrovata in un posto d'amore. Les enfants qui étaient là I figli che erano qua, là, étaient tout amour. erano tutto amore. Elle cherchait. E lei cercava, Elle cherchait la personne qui lui avait montré tout cela. e lei cercava la persona che gli aveva fatto vedere tutto questo. Alors, elle l'a aperçu et il s'est approché. Allora lei lo ha intravisto e lui si è avvicinato. Il était tout lumineux. Era tutta luce. Et il lui a dit, E lui gli ha detto, ce que je t'ai montré, va en parler. e lui gli ha detto, quello che ti ho mostrato, va e parla. Voilà pourquoi Ecco perché, nous nous sommes retrouvés là-bas. ecco perché noi ci siamo ritrovate là. Ces enfants jeunes Questa figlia giovane, voient la Vierge, certains voient la Vierge Marie, certi vedono la Vergine Maria, certains enfants vivent ce qu'ils ne sont pas capables d'expliquer. molti figli vivono e non sono capaci di spiegare, Mais ils savent que cela vient du ciel. ma sanno che questo viene dal cielo. Mais ils se referment sur eux-mêmes Ma loro si richiudono su loro parce stessi qu'ils ne savent pas quoi faire avec ça. perché non sanno cosa fare con questo. Alors le Seigneur m'a envoyé et il m'a fait parler aux adultes. Allora il Signore mi ha mandato per parlare agli adulti Et il leur a demandé de les aider. e loro ha chiesto di aiutarli. di aiutarli, D'ouvrir leur cœur di aprire il loro et cuore de faire confiance en Maman Marie. e di avere fiducia nella Madre Celeste, Car cette tribu perché questa tribù d'autochtones autoctoni croit en Marie crede in Maria, et sont des catholiques. sono cattolici Et personne e nessuno ne peut entrer e nessuno pour leur parler d'autres Nessuno può entrare e parlare di altre religions. religioni, Ils les refusent. li rifiutano. Il n'y a pas de protestants, Non il ci n'y a sono pas de pentecôtistes, non c'è di pentecotisti o protestanti, il n'y a pas de Jéhovah. non ci sono di Ils Geova, ne sont qu'à Maman Marie. sono solo della Madre Celeste. Qu'à Maman Marie. Perché la Madre Celeste, Lorsque nous sommes arrivés là, quando noi siamo arrivate là, les deux blanches, le due bianche on nous reconnaissait. ci riconoscevano, Mais lorsqu'ils ont entendu l'instrument, ma quando hanno sentito lo strumento, là, toutes les personnes ogni persona, de cet endroit entendaient par la radio. ma tutte queste persone sentivano per la radio. C'est une radio locale. È una radio locale Et le lendemain, e il giorno dopo on faisait partie de leur famille. facevamo parte della loro famiglia Les sourires étaient e erano tutti sorridenti e gioiosi très beaux. ed era tutto bello. Cela a réchauffé notre cœur. Questo ha riscaldato il nostro Parce que cuore, dès le début, je leur ai dit, je suis chez nous.
Perché dall'inizio io ho detto io sono a casa. Je suis votre sœur, vous êtes mes frères et mes sœurs. On était chez nous, on le ressentait. Loro risentivano che erano a casa loro. Partout où je vais, je suis chez nous. Ovunque io vado io mi sento a casa mia. En Italie, en Colombie, E in partout Italia, in on est Colombia, chez nous. ovunque. Et c'est Dieu Ed è una qui Et passe Dio. avant, È Dio che passa che è Dio che passa qui prima. passe avant. Passa prima di tutto. Ce que nous sommes en train, de vivre, Quello che stiamo vivendo c'est vrai. è vero. Alléluia. Alleluia. Merci Seigneur. Grazie. Grazie.